caso mi metto tra chi vende. Arrestate quella sera. E come spesso mi accade nelle sere d'estate, all'imbrunire mi trovavo a passeggiare lungo le rive del fiume, assorto nei miei pensieri. È un modo come un altro per lasciare alle spalle una giornata vissuta con le sue preoccupazioni, le sue tribolazioni. E perché no? Anche le sue gioie. Ah, mi piace restare da solo in mezzo ai suoni ovattati della natura, e i pensieri che si accavallano nella mente sono i più disparati. Si alimentano con rapidità vertiginosa, senza seguire una linea precisa o un percorso cronologico predefinito. Ma incredibilmente, come incredibile la vita, quella sera mi accorsi che quel fiume che da quando sono nato accompagna tutta la mia esistenza, possiede un grande carattere, quasi come quello di un essere umano nel percorso della vita. Vivace, scomposto come un bambino, indomabile come un adolescente, rassicurante come un adulto e saggio come un vecchio. Una goccia d'acqua che esce dalla roccia, si unisce ad altre gocce d'acqua e poi ancora altre, fino a diventare migliaia, milioni, miliardi di gocce d'acqua che si uniscono e che escono da quella montagna liscia, nuda, nuda di muschi e siepi odorose, altre volte spigolose, tagliente come una lama d'acciaio. Quest'acqua che si contorce, si dimena, scompare tra masse enormi e ricompare giù a valle più veloce di prima. Il fiume è una vena che taglia nel profondo le montagne e accompagna l'uomo a entrare nel grande cerchio della vita. Cosa dice il monte alla neve che si scioglie e va? Non racconta poesie, ma sa, rifluisce il fiume se la neve va. Foglie, erbe, fiori, fino al punto che li unirà. Il cerchio della vita lei a lui riunirà. Cosa dice alla madre il figlio che crescendo va? Non racconta poesie, ma sa, rifluisce il fiume se la neve va. Scendono i sentieri fino al punto che li unirà.
vita, lei a lui riunirà. E niente mai per questo va, al centro tornerà. E niente mai per questo va, al centro tornerà. E niente mai per questo va, al centro tornerà.